10 semafori 5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, ritarda, sinistra, 3, lunga gira Subito, destra 4, apre, vai! In ritarda destra 5, lunga, chiude 4 Chiude 4 In destra 4, lunga, apre su, dosso, scende 150, attenzione, dosso, stacca, chicane, entra a destra 100 Arraial, sinistra 3, più, via, via, via! 3, più Arraial In allo zip, destra 3, meno, lunga, scivola Subito, sinistra 4, più Via, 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 via! In al verde, destra 3, più, sconnessa, apre, 50 Attenzione, stacca, chicane, tra sinistra Subito, sinistra 4, più, via, via, 50 Al cartello sinistra 4, 20 Destra 5 Per al cartello, ritarda, sinistra 3, meno, chiude 20 Via, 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 destra 4, apre, vai! In sinistra 5, 100 Ritarda destra 4, lunga, diventa 2, gira, sporca in uscita Subito, al cartello rovescio, ritarda, sinistra 3, chiude, 2, tieni Via, via, via! 3, chiude, 2, tieni Subito, destra 4, più Via, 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 che fatta? Via, giù! Subito, sinistra 4, più, apre, vai, 20 Attenzione, dosso, allo zip, sinistra 2, lunga, gira In allo zip, destra 2, lunga, gira Via, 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 giù! 30 Dosso in frenata, sinistra 2, gira Via, salvo! Subito, destra 2, lunga, gira 50 Allo zip, sinistra 2, lunga, gira Venti Allo zip, destra 2, lunga, gira Via, via, è fatta, è fatta, giù! 2, lunga, gira Subito, allo zip, sinistra 3, più, apre 50 Via, che fatta, giù! Allo zip, sinistra 2, lunga, gira Torna Subito, destra 2, lunga, gira Via, via, via 2, lunga, gira, va bene Per Via, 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 via Sinistra 5 In destra 5, in due tempi La seconda chiude, 3 meno tieni Subito, sinistra 2, gira E subito, attenzione, barriera Subito, ritarda Destra 3, lunga Chiude 2, tieni alla fine Chiude 2, tieni alla fine Subito, sinistra 2, lunga, gira Per Aiunivi Destra 3, più, tieni Via, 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 va bene, va bene Destra 3, più, tieni Subito, sinistra 5, apre in due tempi La seconda tieni sul dosso Subito, destra 2, lunga, gira Subito, ritarda Sinistra 2, lunga, chiude alla fine 20 Chiude alla fine 20 Sinistra 3, più 10 Destra 4, via, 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 via Ancora 10 Sinistra 2, lunga, gira Bene, bene Bene, andiamo In destra 2, lunga, gira Fermati, salvo il motore Fermati, fermati, fermati Più andiamo, più danno facciamo Più andiamo, più danno facciamo Fermati qua Fermati